Giusto, poiché la bandiera rappresenta l'identità di un popolo, quindi popolo regionale, provinciale che sia, è sempre una rappresentanza. È una cosa ingiusta. Non penso che sia giusto se è successo. Cioè, quindi è giusto poterla portare eventualmente. Ma io sono dell'opinione che ognuno può fare quello che vuole. Io non la porterei. Bandiera simbolo del Veneto e non di appartenenza politica, un sentimento palpabile tra la gente della regione, un sentimento interpretato dalla politica pronta a far sentire la propria voce dopo l'episodio di domenica. Dal Consiglio regionale Nicola Finco, capogruppo della Lega, chiede le scuse del questore. Non è una bandiera di partito, ma è una bandiera che rappresenta un territorio, un popolo ed un'identità. Questa mattina durante il mio intervento in aula ho chiesto sia al Presidente del Consiglio ma anche al Presidente della Giunta di intervenire per tutelare quelli che sono i simboli della nostra regione. Pretendiamo le scuse ufficiali da parte del Questore e oggi ho già depositato assieme ad altri miei colleghi un progetto di legge un progetto di legge statale che prevede di estendere il reato di vilipendio anche alle bandiere regionali, perché la bandiera nostra ha una storia millenaria e merita il rispetto da parte di tutti, compresi i funzionari statali. Una legge sbagliata e da cambiare, puntualizza l'assessore padovano Roberto Marcato. Ho capito quale sia il problema ad essere venetista, ma vorrei ricordare al Questore e a tutti quelli che pensano che sia giusto tutto questo, che la bandiera del Veneto è una bandiera di pace, è una bandiera di valori, è una bandiera di storia, non ha nulla a che fare con la violenza che si perpetua ogni giorno negli stadi. Il Questore dice che lui fa rispettare una legge, bene, la legge è sbagliata e noi abbiamo il dovere di cambiarla, ne abbiamo parlato anche questa mattina in Consiglio regionale, quella legge va cambiata, perché se c'è una legge che impedisce di far entrare una bandiera simbolo di pace in uno stadio è del tutto evidente che è una legge sbagliata, profondamente sbagliata.